Grazie. Non amo camminare in una città blindata, militarizzata. Si organizzano temendo l'assalto rabbioso, innalzando muri e srotolando filo spinato a doppia lama tagliente made in Israel. Neanche fossimo in Palestina o nella Val di Susa, si riassettano gli stati generali per schiacciarci con la loro economia, i loro blindati. Ed eccoli, i palazzi del potere a corso Rinascimento a Roma, che impediscono il passo e il libero fluire delle genti e delle idee. Gli arroganti, i prepotenti erodono a poco, San Pietrino dopo San Pietrino, erodono città, strade, vicoli narranti, risonanti ancora di voci e persone, di canti e di amori, di esistenze povere che un giorno nacquero e si riprodussero, forse anche felici, perpetuando lo scuolo di schiavi, si riprodussero, forse anche felici, malgrado l'ombra funesta, incombente, dominante, malgrado l'ombra funesta del potere, di andarsene, andare via, di partire, lasciare, mollare, abbandonare questo posto, salutare o non salutare, via, scappare, andare, prima di tutto, prima di voi. Allora, era la pagina 62, l'ultimo capoverso, poi la pagina seguente, da, tu sai anche l'italiano, quindi ti sai regolare, in modo che anche gli altri capiscono. Sì, da pagina 64? Pagina 62, in inglese, l'ultimo capoverso, l'ultime sette righe, sì. Ok, I do not like to walk through... E poi, sì, e poi il seguito nella pagina successiva. Ok. Anche perché Stefano non sa quando è lunga la poesia di papà, che non l'ha sentita. Cioè non lo devo leggere tutta quella poesia? Dove ha letto lei intanto? Ok. I do not like to walk through a militarized, armored city. They are getting ready in fear of raging attack, building up walls, unrolling a barbed wire, a double sharp blade made in Israel, as if we were in Palestine and in Val di Susa, States General are readjusting to crush down their economy and their trucks. Here they are. The palaces of the power along Rinascimento Street in Rome, preventing people and ideas from passing by and freely flow. The arrogance and domineering ones, they are eroding little by little. È un po' difficile perché è così. È scritta un po' così. Sì, sia difficile, mi rendo conto. È scritta non con i versi. È uno stile unico, c'ha le barette. Le parole sono appiccicate. È una scrittura impossibile, lo so.